Le brande con i cuscini e le coperte bene allineate, le scorte di saponi e vestiti per le immediate necessità, le porte aperte per accogliere gli ospiti. Ospiti che per 3 notti alloggeranno qui, nella parrocchia di Paderno di Ponzano di Donaldo Danieli. E ancora una volta lui a risolvere l'emergenza, quella dei 25 profughi, per lo più donne e bambini, in arrivo in serata a Treviso. L'emergenza su scala nazionale, con i nuovi sbarchi di queste ore immortalati nelle immagini della Guardia Costiera, si ripercuote ancora una volta su Treviso. Io mi sono sentito di dire di sì, avendo a disposizione fino a sabato questo ambiente, perché domenica abbiamo la prima comunione, abbiamo il pranzo comunitario e quindi purtroppo non è libero, ma io lo accetto volentieri. Il sacerdote, che sempre in questi casi ha risposto presente, anche questa volta ha messo a disposizione la struttura parrocchiale che verrà gestita assieme alla Caritas nella somministrazione dei pasti e nell'assistenza notturna. I 25 nuovi arrivati sabato mattina verranno poi trasferiti nelle ex scuole Marconi di Santa Maria sul Sile, dove ora ci sono altri 17 profughi che a loro volta verranno smistati a Roncade, in appartamenti di proprietà di un'industria e in una cooperativa a Montebelluna. Ma anche quella sarà una soluzione provvisoria, alla quale dovrà seguire un piano per trovare una collocazione alla nuova ondata di migranti. Un'escalation di arrivi che, se da una parte ha mostrato il lato più comprensivo della comunità, dall'altro ha alzato un nugolo di polemiche e proteste. Questi profughi pongono dei problemi molto seri che devono essere risolti in radice ed essere risolti non solo da noi, ma essere risolti anche dalla comunità europea.